urla di rabbia urla di rabbia mi trafiggono il cuore ed esplodono in fiamme incandescenti di lava erottata da un vulcano inattivo logora tutto e pace interiore il fruscio del vento mi scombussola il fegato la mia mente invano vaga nel tentativo di una risposta che il mio cuore forse non avrà mai struggenti attimi come foglie mi scivolano addosso e trapassano le vibrazioni del mio corpo caldo come un sole evanescenti vuoti di memoria vagano ambulanti intorno a me faccio tante domande ma nessuno dà risposte solo un grillo e degli uccelli fuori dalla finestra continuano a cinguettare e gremire come fossero vivi e pieni di voglia di vita non capisco perché le lacrime scendano come fiumi dirompenti sulle mie ginocchia macchiando i pantaloni di un colore azzurro come un cielo d'estate senza nuvole un cielo d'estate senza nuvole un cielo d'estate senza nuvole un cielo d'estate senza nuvole